buonasera e bentrovati con l'informazione di prealpina.it. Senza mascherina, violento e prepotente, alla fine si ritrova in carcere. È successo ieri a Busto Arsizio, dove la volante del commissariato è intervenuta in Viale Boccaccio su richiesta dei dipendenti di un supermercato. Era infatti stata segnalata la presenza di un giovane invitato dalle cassiere a indossare la mascherina, il quale non solo si rifiutava, ma rivolgeva loro anche pesanti minacce. Prima dell'arrivo della pattuglia, l'uomo si è allontanato dal supermercato nascondendosi in un vicino distributore. Alla vista degli agenti, li ha immediatamente aggrediti con pugni, calci, testate e tentativi di morsi. Bloccato a fatica, è stato arrestato per resistenza e lesioni a pubblico ufficiale. 7 i giorni di prognosi rimediati dai poliziotti. Questa mattina l'arrestato, un senegalese di 20 anni, è comparso di fronte al GIP. Nell'udienza di convalida il giovane, che era senza scarpe, in pessime condizioni igieniche e parecchio confuso, ha preferito farsi mandare in carcere, dove resterà per una settimana fino al pronunciamento della sentenza. Passiamo ora all'emergenza Covid. In attesa delle decisioni del governo, che probabilmente entro il weekend dovrebbe decidere di allungare di almeno un'ora il coprifuoco, la Lombardia si conferma in fase di rallentamento del contagio. Lo dicono le cifre dell'odierno bollettino regionale, con 788 nuovi positivi e un indice al 2,3%, il dato più basso da mesi a questa parte. Con 30 decessi di giornata, prosegue il calo dei pazienti ricoverati, meno 25 nelle terapie intensive e meno 112 negli altri reparti. Tra le 12 province lombarde, Milano è prima con 256 contagi, Brescia è seconda 102, Como terza e Varese, pur con soli 63, è quarta. Sempre in tema di Covid, è emblematica la vicenda di un'infermiera di Varese che da ben 7 mesi vive in un albergo, lontana dalla famiglia, per evitare di esporre al contagio il compagno e il figlio. Nei mesi scorsi forse predominava il timore, ora dalla sua voce traspare più consapevolezza e la speranza che prima o poi tutto questo possa finire. Fino a che il mio compagno non sarà vaccinato con la seconda dose e non avrà fatto anche il sierologico per verificare se sono sviluppati gli anticorpi, non ho alcuna intenzione di tornare a dormire a casa, racconta Tatiana, infermiera dalla lunga esperienza che svolge i suoi turni, sempre scafandrata, nella terapia intensiva cardiochirurgica Covid dell'ospedale di Circolo. La Prealpina l'aveva già ascoltata mesi fa, ma ora che si parla di riaperture e che si rischia di dimenticare l'impegno degli infermieri nel combattere l'emergenza sanitaria, la sua vicenda assume un risvolto inedito. Alla vigilia della giornata mondiale delle infermiere, una storia che fa riflettere. Tutti i dettagli su prealpina.it. A Cassano Magnago, il Viale delle Rimembranze si fa bello in vista del centenario, grazie alle multe riscosse dal comune. Vediamo il servizio di Elisa Ranzetta. Era l'11 novembre del 1923 quando a Cassano Magnago venne inaugurato il Viale delle Rimembranze che conduce al civico cimitero. Su ognuna delle piante 98 anni fa vennero posate delle targhette a memoria dei caduti nel corso della Grande Guerra. Le stesse targhe oggi sono conservate al sacrario allestito all'interno del camposanto cittadino. In attesa di celebrare il centenario di uno dei luoghi simbolo della città per il suo valore storico e per la sua bellezza nella stagione di massimo splendore degli alberi, il comune ha deciso di destinare alla sistemazione del viale i proventi delle multe legate alla cattiva gestione del verde, a cominciare dagli abbattimenti non autorizzati di piante che siano di particolare valore per monumentalità, dimensione o tipologia. In particolare l'intenzione è quella di ripiantumare nuovi arbusti per sostituire le siepi di bosso che un insetto chiamato piralide ha di recente portato alla morte. Nei mesi scorsi invece sono stati sostituiti gli alberi ormai malati. La passeggiata all'ombra dei tigli del viale è intitolata a Domenicus Lenghi, sindaco dal 1993 al 2002, non un caso, visto che egli dedicò particolare cura a questo angolo di Cassano. Per concludere lo sport, Filippo Ganna non è più maglia rosa al Giro d'Italia. Dopo 3 giorni da leader, l'atleta verbanese oggi ha perso contatto dal gruppo a una trentina di chilometri dal traguardo della tappa a Sestola, in provincia di Modena, dopo aver tirato il gruppo nella prima parte della gara come un qualunque gregario. Accusato alla fine un ritardo di oltre 20 minuti dal vincitore di giornata, l'americano Joe Dombrowski. La nuova maglia rosa è Alessandro De Marchi. E con questo è tutto, vi diamo appuntamento a domani all'edizione delle ore 13 e vi auguriamo una buona serata.